Parliamo di musica e cinema. I Lucani, Rena Nera, firmano la colonna sonora del film La notte più lunga dell'anno, girato interamente a Potenza, che è stato presentato sabato al Don Bosco. Igor Boldi. Esagero? Vabbè, esagero, ma pazientate e rispondete con me. Cosa hanno in comune Morricone, Rota, Piovani e Rena Nera? Hanno composto colonne sonore. Sì, anche il gruppo lucano con Una De Rosa e Antonio Deodati, perché loro è toccato il grato compito di firmare le musiche del film La notte più lunga dell'anno. Come è successo? Ma quando il regista Simone Andreoli si è innamorato del loro brano Balla Tarantella, che qui ascoltiamo in originale. Dimostrare che a parte le nostre tradizioni e questa terra meravigliosa, ci siamo anche noi persone. Nella tracklist ci sono anche una versione di un madrigale di Gesualdo da Venosa e due composizioni dedicate a Potenza. Ponte Musmeci e Via Pretoria Preludio, e poi altre cose di Rena Nera un po' più elettroniche, e quindi un'esperienza molto eclettica. I verdetti su un film possono essere tanti, l'opinione sulle musiche è una De Rosa, parentesi con Deodati, chiusa parentesi.